Oh, questo sì che relax. Ciao Brunella, sei ancora molto al cino? Ma come, devi già andare? Ma c'hai i minuti contati? Scusi, c'hai i minuti contati? Sì, sono molto occupato. Per forza, sono sempre al telefono. Bruno, ma chiami tantissimo! Illimitatamente! Con Vodafone Relax hai chiamate SMS illimitati verso tutti, internet veloce incluso, da oggi a 29 euro al mese per la tua famiglia. Relax. Ciao Alex. Sì, ti ho chiamato perché volevo fare 2 o 3 mila chiacchiere. Pronto, c'è retta? Scherzavo. Ma come non puoi più chiamare? E adesso cosa usi? I piccioni viaggiatori! Bruno, ma tu sai sempre prima quanto spendi? Certo, e senza trucchi. Con Vodafone Relax hai chiamate SMS illimitati verso tutti, internet veloce incluso, da oggi a 29 euro al mese per la tua famiglia. Relax.